Dopo 40 anni finalmente l'Unione Europea all'unanimità ha certificato l'uscita dall'emergenza peste suina africana della Sardegna. Si tratta di un risultato storico, ma soprattutto in un tempo nel quale in Europa, in molte regioni italiane, imperversa una variante di PSA, siamo davanti ad un modello Sardegna per la gestione e l'eradicazione della peste. Questo ci rende veramente orgogliosi e voglio ringraziare tutti gli operatori che hanno lavorato a questo importante risultato. Oggi abbiamo la stragrande parte della Sardegna libera di poter produrre ed esportare le proprie produzioni. 12 comuni continuano a mantenere delle restrizioni che sono legate non tanto alla presenza della peste suina africana quanto all'esistenza di pascoli bradi che speriamo di regolarizzare con il contributo delle comunità locali e degli stessi allevatori nel più breve tempo possibile. Per la prima volta dopo tanti anni abbiamo un problema inverso, e cioè stare attenti che non venga reintrodotta la peste suina africana attraverso gli arrivi nei porti di carni infette. Per fare questo stiamo stanziando nella variazione di bilancio 2 milioni e mezzo di euro per gli ultimi mesi del 23 e per il 24 e 2 milioni a regime dal 2025 per intensificare tutti i controlli.